Golden gun ragazzi, mazza No Sto ricaricando Subietta veloce Ricarica Cazzo Vabbè, 5 uccisioni di fila No, sto secondo Cazzo, malvisto Ma vaffanculo Succa ble Eh, questa coltella, no Cazzo, 42, 46 Vai, pulse Eh, dalla puttana Non sono così breve GG boys GG boys Dai, vabbè, ma che sfiga Oh, quello sta La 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 Juice Fuoco amico inverso Attivato per butterfly What the fuck Fuoco amico In questa modalità Boh, non hanno una Non è un'altra E' un senso Ricarico Suri, suri, suri Tutututulano La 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 Qualcuno sale qua adesso Mamma che mappa gigante Due minuti solo due Vedrai L'ho visto, l'ho visto, l'ho visto, l'ho visto Che cazzo No Nooo Goto Dai Rina Sicuramente da sotto Che cazzo Che cazzo Uuuuh, sono a 18 Sono a 18 Sono a 18, raga Rimangono 60 secondi Eh, fanno i giri così Questi Capito io Qua, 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 qua L'ho sentito No dai L'ho coltellata però Paralesemente Ma perché c'è ne solo uno? Ma li abbiamo fatti scappare Ma che cazzo stai a dire What the fuck Raga Ricarico Mancano 30 secondi Raga ma Eh, nascerà al contrario Quindi nascerà qui Tipo No, dove c'è Mancano 15 secondi All'attacco, all'attacco Da che si butta No Non sono le scale di qua Vabbè, oh, oh, 19 kill day Sono contento Beh, oh Vabbè, è un gioco da una vita Ci sta GG bro